L'acqua è invegliata! Eh, ragazzino, veramente io sono tutto di morbido patrone, ne vedo? Io mi divesto lo stesso! Non mi va di camminare! E di che colore dovrei essere? Sentiamo un po'! Di nessun colore! Non devi esistere proprio! Eh, ma che succede? Perché ti agiti così tanto? Non mi ricorda nulla delle tue storie! FG, ok? Bambino, leggi qui! Non so, devi leggere e scrivere! So, no, so fare solo tanti capricci! Non l'hai capito ancora? Un favore può essere solo io! Un campione di capricci! Sìììì! Ora non ti morirò Ehi, lo vuoi un bacetto? No! No! Povero era l'occhietto Perché sei così triste? Oh, ma certo! Che tu mi capisci Certo che ti capisco Io sono di niente E vivo a metà tra il sogno e la realtà Raiutami Ti prego E la prometti che la finirei con tutti quei caprici? Prometto Io ti lascio un pochino Pronti? Bimini, bimini Bum! Eh, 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 eh Evviva i bignetti! Aaaaaaah! Che bello essere di nuovo con il mio! Ciao a tutti i capelli! Ciao a tutti i capelli! Ciao a tutti i capelli! E ci vediamo insieme! Sempre, sempre! Sempre, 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 sempre! Ciao! Ciao a tutti i capelli! Gesù! Ce l'abbiamo fatta! L'abbiamo salvato! Siete stati voi! Aprotitemi! Capitemi! Con l'automacia! Eh sì sì! E è così che da quel giorno Il nostro amico Enze Il nostro amico Enze Si è diventato Allegro e volente Erodo! Senza più tempo Suvece tempo A fare Camerucci E paddici E' notica cosa che fa! Wow! Grazie a tutti ieri! Ciao a tutti i miei! Ciao bimini! Ciao! Ci salutiamo adesso! Ciao! Ciao mostricio! Ciao Tappellino! Ciao! E con pure la spazio e la riccia e la pataccia!